Partito, salutate, questa la taglio Ho anche il sonoro, quindi si può tristonare Cristi liberi Vai, vai, vai Aspetta Aspetta che è una grande idea, però mi vedi giù il casco Porca minchia Scusa, ma tu non fai la stagastella anche a mano adesso? No, è piantata Destra Seguo le tacche gialle No, è piantata No, è piantata No, è piantata Da che parte? Qua No, è piantata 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 Scusa No, è piantata No, è piantata No, è piantata No, è piantata è andata la posteriore in una ruota insieme l'ho già fatta a piedi la rifaccio perché in che c'è una pendenza sto pezzo che ecco mi ha fermato questa pietra qua a destra ok ma è tutta parla è tutta parla è no no va bene Ma è l'acqua che fa sto schifo. Come cazzo fai a passare lì in mezzo? Mi sembra che vada un po' più decente. Facciamo ancora un pezzettino. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Tutto ok? Adese qua? Alla prossima. Alla prossima. Occhio il giavellotto a destra. Oh, se porto qua Luigi mi manda a fare in culo. Posso dire una cosa? Rimpiango la salita. Alla prossima. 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 si va avanti ho girato come se fosse un pullman ma il telefono è concentrato su quello che fa l'unica cosa che lui mi chiedeva di mandare la documentazione perché dice così ci paga la fattura e io posso fatturare ma ci mancherebbe ma no cazzo un po' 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 Mi sono ribaltato in avanti, ho preso la ruera, scusa se hai rito, ho preso la ruera davanti e dietro, si è messa di traverso la bici, ma a disarcelo sono volato poi, di corsa. Mi vuoi godere qua sopra, è già finita? Ho un po' paura. Oh! Ahah! It's... ... ... ... ... vuole abbracciare l'albero cazzo non mi sono ricordato di far partire il computer ci sono riuscito a cadere la pia zio porco che dolore